Bella raga, voglio ricordarvi che è al momento in corso la promozione su level up del 2x1 Quindi utilizzando il codice BURRO2 avrete accesso a una confezione gratuita Nel senso che la seconda la pagate zero Vi faccio vedere come, andate su shop hall semplicemente C'è del gusto che vi piace, è il vostro preferito Io sceglierò uno dei miei preferiti che è il cactus ice anche qua di fronte Aggiungiamo le due al carrello Una volta che siamo al carrello qui 79 euro Applicate il codice BURRO2, c'è anche l'auto compile Senza spazio E abbiamo secchi 40 euro di sconto Quindi vi consiglio di approfittarne subito Così potete provare anche più gusti possibili, diciamo E risparmiate un bel po', vi fate energy drink per due mesi In una 2x1 Quindi, bella raga, fatemi sapere se vi piacciono Alla prossima Borde Dov'è il vicino? What the fuck? Bro, no Mi sono alzato veramente con un... Un cazzo nei denti Niente visino Come era nei 47 gradi Bro In Puglia fa caldo, ok? Eh, fa tanto caldo Il caldo siciliano però non è toccabile Il caldo in Sicilia è devastante Ora Può essere Che io mi sia beccato Palermo E tutta la Sicilia Incendiata E quindi era molto più caldo del dovuto Ma, bro Camminavo E il vento scottava la pelle, bro Scottava la... Cioè L'aria non la sentiva entrare nei polmoni Il vento... La pelle bruciava Devastante, bro Eh, Frosty Nell'inverno, sì Bella Ghiocchio Ringrazio mille per i set Broderissimo Thank you Sui Sushi di cazzo Sushi di cazzo Sushi di cazzo Come state, ragazzi? Comunque No, comunque bene Cioè Sto bene E il caldo Lo reggo abbastanza bene Cioè Come ti dici Sono appena tornato in Grecia In macchina Il sole segnava 48 gradi Non troppissimo, eh La macchina di Tommaso Quando andiamo a mangiare da nonna Segna 49 On average Eh, no Io qua Comunque nel mio paesino Sto comunque bene Siamo strong In alto Sono montagne Ci sta Preferisci caldo o freddo Da sempre il freddo Non so se mi hai visto In stream prima Ma io gioco a maniche corte Anche in inverno Perché mi piace La sensazione delle mani fredde Del freddo sulle braccia It wakes me up Non so come dirlo Il freddo mi piace E non ho problemi Ad alzarmi dal letto Tipo Cioè sì Come tutti Gli umani Che Niente arena Poi la facciamo Facciamo prima solo Q full focus Che cosa qua Questa è una crisi Acali Dalla volontà di veneno Carve il spirito Sì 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 This guy is hinting Bella While put in Grazie per i sette brother This guy is strolling Comunque dicevo Il caldo comunque Dopo un totto Non lo soffro più Cioè Ho quella sensazione Di malessere Però sono tipo Ok Caldo Sto male Respiro poco male Sudo Ok Sono tipo Sono tipo Così Però Sì no Le maniche Corte d'inverno Mi piace Cioè Mi piace Mi piace molto di più L'inverno Cioè Preferisco Prendere la cioccolata Calda O O andare in palestra Che c'ho freddo E riscaldarmi Piuttosto che Come dire Cercare Cercare Ghiaccioli O modi Per stare fresco Che Non serviranno Ecco Chi dice che il caldo è meglio Non capisce un cazzo Dio Merenda Born Sto giocando Asai Ma che ti guardi Amato Born Che è un subumano C'ha la testa rettangolare Triangolare Sì no Chi preferisce Il caldo Io sono già Con 22 gradi Bro Io Pure Prendo fuoco Tipo Roberta D'inverno Madora Perché Sono caldissimo D'estate Sono un incubo Se dormi con me N'estate Sono un incubo 73 gradi Senti Prendo fuoco Però Io sono molto GG Bro I missed everything Sono ancora un po' stunnato Ragazzi It's ok Adesso mi rifocuso Bevo un po' d'acqua Non è un problema Ci riprendiamo Non mi piacciono questi copypasta bro Non mi piace Non so come mi passa L'ho visto anche da Ian Ah ci sta Ci sta bro La luce è broken Quello si Però posso Posso essere onesto E non esco di casa Dalla luce me ne sciacco il cazzo Beh la Sandrokan Grazie per i 9 mesi Esatto Cosa è Cosa è Cosa è Cosa è Cosa è Cosa è Dobbiamo prendere Questa Magic Resist dobbiamo ottenere il trattamento di bordo dobbiamo ottenere il trattamento di bordo magari non è necessario grazie Cepo, grazie Sandrogan entrambi grazie davvero molto benvenuti benvenuti back dalla volontà di ferro sbura minore 3 sbura minore 3 nice oh my god, ulti sono hey you're such a pussy bruh ah bro, you're so goddamn lucky but I got one more here aha one e ok we we, siamo 20 ceste sopra it's like two kills it's like one kill but but potrei andare pussy anch'io e andare magic resist alla born style ma io non sono born io sono diodara anche voi avete la, l'ossessione di mettere il dora ring dopo le scarpe? è una cosa che c'ho dalla season 3, non so per quale motivo è successo e va it's ok non so perchè ok però ma anche in vacanza hai capito, hai visto? nel sesto slot what the fuck nah but that's so cringe guarda come è unsatisfying le scarpe nel terzo slot ah ah, hai la sua HP e però adesso mi push in in Italia skipping me weak side ok madonna le scarpe nel sesto slot sei veramente un cazzo di psicopatico bro non esiste we got a small freeze romperemo subito am i playing it good? am i playing it well? yes yes era molto good questa giocata odiumi la Q3 è storta bro dovevo fare il Q flash quello che fai tu dovevo fare il Q flash ho fatto flash Q era quello bro eh? però non lo gioco io né spesso perchè rischiare di sbagliarla bella in oio grazie mille grazie per gli otto mesi eh non mi ha fatto ridere ma come? che cosa? bro it was good ho fatto Q flash o flash Q non mi ricordo ormai mi sono svegliato mocio ho sei ore di sonno negli ultimi tre giorni abemus kraken bravo di darà bravo di darà bravo sto a vincere contro il champion che mi counterà proprio nel sangue bro non sei maxante explosive face melter io gioco a league per giocare un furry su una macchinetta che spara i razzi nano nano e furry ah si con i mezza sei proprio sei proprio un non lo dirò se giochi un champion del genere vedi invece soldato samurai morto con la maschera che fa i dash e muore ucciso dal fratello o kamsatschimev questo si che è un personaggio oh oh oiaiaiaiai giaowolaoshi allora ragazzi comunque vi descrivo che cosa succederà Ho visto iniziando a svegliare Ma tu quanto è bella la musica russa Mi era mancata Oh my god Boron Abel è rimasta la stessa Andiamo Hulk Breaker Nah bro Ma questo stava a fa chatting qua Easy Ma questo si è fermato a fa chatting Non esiste sta roba What do you mean? Questo si è fermato a fa chatting E il mio champ Rumble Yordle main E no io mi dispiace Non è colpa tua Non so cosa ti sia successo in passato Per farti diventare Rumble lover Ma Non è colpa tua Mi dispiace E' come quelli che un giorno si svegliano E preferiscono Il cazzo alle tette Bro Ehm Sono gusti Ti rispetto Questo sul filo del rasoio Bro Questo sul filo del rasoio Sul filo del rasoio Dedo Io non capisco come ti faccio a svegliarti A giocare a LOL A me servono le dorette Per attaccare i neuroni Ma infatti mica ce li ho attaccati Fra poco ingraniamo Si inizia un po' l'avventura E poi ingraniamo piano piano Bro Qual è il problema? E' come quelli che dicono Che svegliandoti sempre alle 4 Ti ci abitui Non è vero Tu semplicemente Sei abituato a farlo Ma non è bello Non è facile Cioè Non ti ci abitui mai bro Io sono anni Che mi sveglio la mattina E gioco a LOL E poi vediamo come va bro E vediamo come va Bro Io adoro la musica rossa E' incredibile Ottimo Comunque raga Faremo questo pattern Giochiamo Secondo te ci sono in Sicilia Dimmi amore Buongiorno comunque Buongiorno Quanti ce ne sono? Una doccia La doccia ci sta Però Non mi andava E quindi Eccomi qua Oh mi sta flammando In Filippino 28 Ma come 28 Vabbè GG Meglio così Ieri 52 GG E well Well Da me Da me 30 No 28 Nice Ma infatti Me l'ha detto anche Un altro ragazzo in chat Prima Mi sembra Vinci Te ne vai da Palermo E ora stanno 20 gradi Ero tipo What the fuck Con gli incendi 20 gradi How is this possible? Abbiamo il breaker Oggi sembra buona la situazione Meno male Ottimo Hanno spento un bel po' di Roma È una voce che mi ricorda Ione Sembra che sta parlando Ione Oh my god Oh my god The hunt It never ends Andiamo a fare il tp top Mamma mia tfest Mi piace pure Va bene Va tutto bene Va tutto bene 52 Sei viva Ragazzi c'era anche io ieri No ma non erano 52 Però era brutto Era brutto brutto Vamos Dicevo comunque Giocheremo solo Q Full focus As long as we can Appena iniziamo a tiltare O vanno male Ne perdiamo due Si andrà su arena ragazzi Questo sarà il pattern Che mi piace Questo sarà il pattern Che mi piacerà perseguire Oh c'hai l'ulbreaker Tutti Tutti Best friends Sono diventati Faremo solo Q Full focus As long as we can Appena giochiamo male Tiltiamo qualcosa Andiamo in arena Ho scoperto che Chiana in arena È fortissimo Ragazzi Quindi 4000 gladi Non gioco da 3 giorni Non gioco da 3 giorni Giocheremo Chiana in arena Spam La gente che non ha ancora Scoperto che Chiana è broken Mi sorprende Perché Chiana è broken And so is mal fight Comunque Giocheremo Chiana mal fight Possibilmente Magari con Alien Vediamo Con Paolo Non voglio giocarci Perché voglio giocare solo Chiana That's it Proprio Bella ti guardo Basito Grazie per il prime Let's get the stacks Here Kappa F Cazzo Cazzo Eh sì Mal fight dipende Se hai atti la ult Sì Bra La hai atti la ult Trust Ma Chiana Ragazzi Io in arena Veramente Chiana Mi sembra Quello che ho sempre desiderato Mi ricorda Mi ricorda Quando giocavo L'arena 2v2 Con il rogue Sei perma stealth Se vuoi You can take So much time Brr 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 No sleep No sleep No rest So many times Cuore So much time What are you guys doing? What are you guys doing? No, my tornado! Fuck, sentiope. Can you guys stop? Andiamo, andiamo. No bro, Kiana va bene con Syndra, Malphite, Annie bro. Kiana in 2v2, Syndra, Malphite, Annie. That's what you should play her with. E ho visto che Senna è devastante pure. Oh no. Yuckie. No. No. There is only God. Still. Courageous. We go. No fate. No destiny. Grazie a tutti Glielo spieghiamo gentilmente ragazzi Glielo spieghiamo gentilmente No flame, no toxic Maybe they just don't know Maybe they just don't know Visto che dal momento in cui l'ho comprato mi stanno seguendo Maybe they just don't know Vediamo Vediamo We can carry this game Quanto odio alla WD di Ione che non ammazza i Kragzini bro La odio Funziona male? La gentile si vede tutto? Certo Let's go top Vediamo che succede L'obiettivo è morire sempre meno di tre volte a game ragazzi We need to be solid Vediamo che succede Wow we turned it Com'è possibile? Io posso fare 4v1 No vabbè dove è No vabbè dove è Ah quel torrando non ha Ma non mi ha fatto doggiare lo stun It's ok Nice guys Vedi Ci separiamo un attimo E le cose vanno bene GG Nice 11 cesso al minuto 9-2-4 Into Rumble I think we did great I think we did great Nice Continuiamo così altre 2-3 game figure Ok riusciamo E poi Vediamo che c'è Magifelix Che è il rank 1 nelle arene Nice Nice Ok Ok Nice Però Magifelix È letteralmente il rank 1 delle arene Avete visto? Grazie Ciao Grazie Mi Grazie a tutti.